Camminando Marchand Mi piace camminare nel parco. J'aime marcher dans le parc. Correndo Corrond Sta correndo per prendere l'autobus. Il court pour attraper le bus. Saltando Sautant I bambini stanno saltando sul trampolino. Les enfants sautent sur le trampoline. Gattonando Rompant Il bambino sta gattonando sul pavimento. Le bébé rampe sur le sol. Nuotando Nageon Sta nuotando in piscina. Elle neige dans la piscina. Ballando Danson Stanno ballando alla festa. Il danse alla fête. Arrampicandosi Gravissons Si sta arrampicando sulla montagna. Il gravi la montagna. Saltando la corda. Sautant La corde Le ragazze stanno saltando la corda. Les filles sautent la corde. Saltellando Sautillant Il coniglio Il coniglio sta saltellando nel giardino. Le lapin sautille dans le jardin. Chivolando Glissant I bambini stanno scivolando giù per la collina. Les enfants glissent sur la colline. Volando Volando Gli uccelli stanno volando a sud per l'inverno. Les oiseaux volent vers le sud pour l'hiver. Tuffandosi Plongendo Si sta tuffando nella parte profonda della piscina. Il plonge dans le grand bain de la piscine. Rotolando Rulando La palla sta rotolando per la strada. La balle roule dans la rue. Girando Girando Tournoyant Sta girando il suo vestito. Elle fait tournoyer sa robe. Sprintando Sprintando Sta sprintando verso il traguardo. Il sprint vers la ligne d'arrivée. Passeggiando Flanant Stanno passeggiando nel parco. Il flanne dans le parco. Saltando Sautant Il gatto sta saltando dal bancone. Le chassot du comptoir Dondolandosi Se balançant I bambini si stanno dondolando nel parco giochi. Les enfants se balancent sur l'air de jeu. Sous-titrage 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 Sous-titrage